Osimo, se Antonia di avvio ai giù. Je aspette voir l'hôtel ou gaz en paese, i loghi Écoute, j'ai reçu l'autorisation pour construire le casino municipal sur le nouveau port. Ma voglio beneficio di l'hotel. On est trop un squelette, vendevo nazione. C'est la Ziza, mon pianta di travail. C'est pas un cadavre, c'est un squelette. Maintenant, faut que je me cache. Les travaux du chantier du Cantet ont été arrêtés suite à la découverte d'un squelette. S'agirait-il du premier Bastiais, déjà surnommé la Dame de Bonifacio de Bastia? La découverte reste un mystère. Le reportage de Léopardi. Le Cantet, ton univers impitoyable. Le quartier du Cantet est un des plus anciens quartiers historiques de Bastia. Depuis les bombardements qu'a subi la ville lors de la Seconde Guerre mondiale, ce quartier n'a jamais été rénové. Ce quartier est une honte pour notre belle ville. Et nous allons le rénover grâce à un ambitieux projet immobilier. Et avec quel financement? Eh bien, avec les sous de l'Europe, etc., etc. Enfin, tout est prévu, quoi. C'était sans compter sur le mécontentement des habitants du quartier qui, avec l'association Salvem Mugantet, ont réussi à stopper le projet. Mais la joie fut de courte durée. Une série d'explosions non revendiquées a détruit plusieurs immeubles, relançant le projet immobilier. Nous ne connaîtrons jamais les responsables de ces attentats. Mais nous les arrêterons, nous les condamnerons, ils seront châtiés. Le responsable des attentats serait Pascal Filippetti, actuellement recherché par la police. Guarda che, uvazzone, scuccone. Oh, quando penso che si volia abbiata qui... E Lampadovora, aspetto. Sicuro l'ha aiutato. Fammi un caffè, vai. Oh, e tu ne mica perché ti faccio mica pagare caffè che io... un po' di grazia, no? Non ho mica da pagare un caffè di me. Di te? No, qui non è un pezzo. Noi siamo sesi. Poi, anche tutti i detti di caffè. Ma non vedi che è per via tu giuccio, piange tutta nuttata, non c'è più maniera di dormire. Dove? Quale? Pasqua. Ah, di lì. Fammi cavare una chiesa, ne? Sarà la prima volta. Quando si piatta sempre qui. Oh, Denis, sono deluso. Come io ti tengo come un fratello. Mandami in galera, mandami in posto cosa un criminale. Così, ma non dico mica così. Chi hai detto così? Ma vai, vistiga tutte le camere, perché c'è qui. Così, ma non dico mica qui. Hai detto qui? Allora no, forse è in cucina. Vedi, entra, ci faccio una frittata, vai a vedere. Si faccia una frittata. Millo? Ah no, non c'è mica. Così, ma papà. No, solo di mica messo in cucina, l'ho messo in gabinetto. Ah! Che ti piglia? Mi fate beura. Onda, E poi c'è lo che manarba, oh, manarbi. Mi dispiace, Simmo. Mi dispiace, era una magagna. Pa la crede. Vabbè, andrò a bistigare, strollo. Beh, vai. Uff, vedi? Con tutti sti caffè. A me, mi scappa. Cosa c'è qua, l'ha mugliato? Cosa? Oh, beh... ma nervi anche tu, mi? Accusa voi retto di Simon. Ma hai disonorato. Oh. Vai, Dine. Aiuta. Presto. Cosa fai qui? Sono andato a piare un caffè, poi dopo sono andato a pisciare e poi un tese mi sono piattato. Ma cosa vai qui? Ora là c'è un imbroglio con la giustizia, allora je vous demande l'asile. Pasqua, un amico che... Guarda che io non voglio mica storie. Ma Dio, Simo, di autoduiro di corso, di piattai scappatici. E poi di una camera qui. Pasqua, mi vai gaga. Ospitalità non è crimine. Allora facendo 80 guaglioni. Ah no? Come no? Perché ospitalità non è crimine, ma complicità sì. Ti sbagli qui, no? Ah no, è così. No, perché so dall'odio gradice, divento un complice.
Invece chi sei tu paghi? Si cliente. Ah oui, non, mais non. Si je te paye, tu gagnes de l'argent. De l'argent que je t'ai donné moi, venant de moi, un criminel recherché par la police. Tu touches à cet argent de criminel, tu es complice. Come? Que si tu me fais pas payer, tu héberges un ami. Alors, tu préfères héberger un ami ou être complice d'un criminel? No, questo è sicuro, prefergo all'uggiare un amico. Évidemment. Ne te fais pas avoir, Simon. Non ti chieda. Perché Simone è mica una duerio. Et come? Oh, Simon, merci. Oh. J'avais une de ces fins. Babà, ma guarda, un'amica va qui tutti i giorni. La prossima volta per mangiare. Pas di guaione, Surtout pas un malheureux. Faut pas qu'on me voie. Je veux pas que la police apprenne que je suis à l'hôtel. Eh oh. Babà. Enfin. Guarda, ti hai fatto un ribasta di giornone, Eh non. Et c'est comme pour la chambre, poteau. Je peux pas te payer, oh, Simon, car tu es mon ami. Je ne veux pas faire de toi un criminel. Papi. Criminele. Ne fanne uno crimine, dirai. Je le fais pour toi, Simon. Hein, Merci, frate. De rien, Vradé. Dis, tu m'amèneras un petit peu de vin la prochaine fois, Vradé. Merci, Vradé. T'as mis ta borpette Andolino. La police n'a toujours pas réussi à retrouver la moindre trace de l'homme politique Pascal Filippetti. Figure, qui c'est le plus beau? Le ministère de l'Intérieur a lancé un appel à témoins pour tenter de localiser le fuyard. Si vous avez des renseignements, vous pouvez contacter le ministère au numéro qui s'affiche en bas de l'écran. No, ma quale suo carpaccio? Qual è l'artista? Questo ritratto mai mi trovate? Che... Ti si va tu guiuna. Hai dato una camera all'occhio e un nostro medevizio. No, umore in video. Un nostro. O doabe anche me, o l'hotel anche me, o frade. Oh, vedi tu, mi bigui, vedi? E ora voglio vedere un pezzo d'hotel. Beh, allora andiamo a vedere due pezzi d'hotel. Beh? È verità, schietta. Allô, la police? E qual è? Chiamo parce que j'ai vu votre appel à témoin. Hai visto a Pasqua Filippetti in due? Non, je vous appelle parce que sa photo, c'est pas lui du tout, il est beaucoup plus beau. E pensate, ma non è mica off, ma... Non, mais vous plaisantez, j'espère. C'est un Apollon, un Adonis, et en mieux. Non, il émane de lui une force, une sérénité à putain, ça. Ma sapete dove lui è? Et bien sûr, je sais où il est. Allora idela. Eh ben, il est... mais vous êtes un petit malin, hein. J'ai failli dire où il est. Ma ditemi appena, non è mica appena per questa che voi chiamate. Ah non, certainement pas. Je ne suis pas une balance, moi. Allora perché chiamate? Je vous appelle pour savoir s'il était possible de changer cette photo. Vous me faites une blague, vous, hein? Non. Attends, je peux vous envoyer une photo par mail. Une seconde, j'entends rien. Ah, basta, la phare! Oui, je vous disais, je peux vous envoyer quelques photos par mail pour que vous... Allô? Ah, j'entends pas bien. Écoutez, si vous m'entendez, je vous rappelle un petit peu plus tard. À bientôt, bisous. Ma son miracolo! Ecco. Beh, vedi, qui, dietro io. Oh! Ma sapia che sorelle fratello si buono contrasta? Ti ringrazio. Si pronta? Ecco. Ah, Simon, il tuo hotel va bene, ma allora c'è un cinino che muoia come un perso. Dio mio. Cosa? No, mica come un perso, lui lo dico come un accelluccio cascato da un nido, allora. Così è meglio. Ma allora cambiami di camera. Un'altra camera. Vabbè, più grande, vedi? Lontano da tu e lontano da sto lampione, fuori, chi puzza. Chi puzza? No, chi puzza, ma nerva. Te ma senti, con la riguardata roba e per fatti i piacetti da un'altra camera. È vero. Verità schietta. Ah. Ecco. Dis-toi, qu'est-ce que tu veux? Simon m'a dit que c'était ma nouvelle chambre. Ah, bienvenue à l'hôtel Antonia, 80 € la nuit. Ah non, Antonia, non, tu es une amie à laquelle je tiens beaucoup. On se connaît à peine. Non, exactement. Ce fut un coup de foudre amical. Et quoi qu'il en soit, je suis un criminel.
Et je ne voudrais pas que tu deviennes une complice. 90. Non, mais... 100. Ah! Cosa agito? Papà, faut qu'on parle. E prima mi faccio un caffè. Cacao se n'è andato e tu sei quasi ritirato. E più con un giuccio. Approfittiamo per aiutarci e poi un giorno sarà un nostro l'hotel, vedi? Et puis regarde, tu as l'air débordé. Nous, on se fait du souci, hein. On voudrait juste aider. Et se faire un peu d'argent aussi. Mais on t'aidant. Oh, si direi con l'accio, io. Non so ancora... No, ma sapete cosa? Avete ragione, dite. Ah bon? E astro? Per pagliare un pezzo d'hotel. È vero. È verità, schietta. Ecco i movioli. E... Esperti di Gunzi Antonia, ne? Ah! Ah! E cucineria torna di noi. Ci pia sempre per mucciconi. Ne ride un coup di me, che sono a zia mica una moccicone. C'est l'injustice. Alors, piantati della gnave così. Vous la donnez votre bout d'hôtel, no? Così ha detto. E tutto puzzico. Ma è putte come vostro. Ne avete ciò che volete. Faremo i gamere, meno gare che Simon. Cattiva idea. No, tanti perditi i soldi. Fate altro affare. Ascolta. E ma cosa avemo? Ehi, Di qui. chi c'è? Ah, so che di qui a sento. Ma quale? Pasqua. Ah, eh? Come sai tu? Perché non la so mica. Grazie a Vigliolo. Quale, vedo? Oh, l'assassino. Bende o soavo. E no, Giuccio. Ma ti ho riconosciuto i suoi pianti quando mi ha chiamato Pasqua. Che bollone che si è chiamato di lottello. Ah, allora sappi. No, no, quando tu mi hai spiegato, ti ho capito. E a sonde lui. E tagliava bene. È vero. È verità, schietto. Une épicerie bio. Un kebab. Un bar de striptease. Ah, ouf. Ah, Pasqua Filippetti, vous êtes en état d'arrestation. Come ti m'ha trouvé, toi? Basta, fammi la venita, via. C'est toi, Simon le traître. Non, Dio mio vieux. Moi j'ai vendu personne, hein? Pierre, Judas, je me vengerai. J'ai rien fait. Un scandale, un scandale. Via. Girati. Tieni mica o capo che ci ha fatto. Bella, mica come quella della televisione. Cheese.